sofi porta selina a fare una passeggiata e la veste sempre di rosa alla fine da grande odierà il colore rosa comunque oggi più che mai mi sono resa conto che ho un problema con il rosa cioè dal passeggino alle scarpe agli elasticini per i capelli alla giacca i pantaloni tutti rosa secondo me selina quando sarà grande lo odierà che non vedrà una cosa rosa me la lancia in faccia oggi troppo però giuro che sotto ha un maglioncino blu e una tisciortina bianca spezzava così è troppo anche per me forse ovviamente a fine serata grande coccole tra sofi e selina e se la sbaciucchia tutta ovviamente tanto amore